Mi sono appenzionato al timbalo Mi sono appenzionato al timbalo Non puoi chiudere la finale piccola? Mo lascio! Per me venga il timbalo Tira! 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 Scusa! Tu devi mettere un po' dietro se vuoi stare! Tira! Scusa! Ti ho messo dietro! Tira! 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 Già è giocato? Si è vinto a 0 No, 1-0 3-10 E' vedi a 0 Non era, non era Non è Non è Non è Non è Grazie Non è Non è Non è Ma che Non c'erano Non è No Non c'erano La saluta Ma siamo molto C'erano Siamo molto No Alla Perché si Dove Che cazzo Ma che Era peggio che puntazza non è comunque un po' ma non è un po' non è un po' non è un po' non è un po' Grazie a tutti. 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 Grazie. a tutti. Grazie a tutti. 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 Arma, ma si può! c'è un scemo Andrea no Nix, perdaci tu Mattia dove trovo non lo attegna il naso vai aiuto non di girare spallo dai che di girare spallo o vieni su il vero vieni su il vero vieni su il vero vai Matti vai vai Matti vai Matti vai Matti vai Matti bravo bravo d'ammazio no Mattia vieni la camera bravo non ho avuto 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 bravito non ho avuto bravito ciao bravito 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 bravito